Salve Gia, madre di misericordia, vita, dolcezza, speranza, no, salva, salva, salve, salve Gia, madre di misericordia, vita, dolcezza, speranza, no, salve, salve Gia, A te ricordiamo, e sui figli che leva, ma te sospiriamo, piangenti, in questa valle di lacrime avvocata nostra oggi è lui o tu puoi mostrarci tutto questo figlio sempre il frutto del tuo suo Gesù salve e città Madre di misericordia o credente o via o dolce Vergine Maria salve e città salve e città salve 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 e ci mettiamo seduti perché se no il segno poi non si vedrà bene e il segno che porteremo sarà poi dopo questo segno a chi ha i palloncini solo quando ve lo dirò io dico lasciate anche i palloncini li lascerete solo quando ve lo dirò io e se potete sia per questo segno ma anche quando entrerà la Madonna ecco se avete i canzoni è una cosa stessa ci mettiamo seduti signore pietà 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 Madre della chiesa, madre della grazia, madre purissima, madre castissima, madre sempre vergine, madre immacolata. Madre degna d'amore, madre ammirabile, madre del buon consiglio, madre del creatore, madre del salvatore. Madre di misericordia, madre ammirabile, vergine prudentissima, vergine degna di onore, vergine degna di lode. Prega per noi, vergine potente, prega per noi, vergine clemente, prega per noi. Vergine fedele, prega per noi, specchio di santità, prega per noi. Sede della sapienza, prega per noi. Causa della nostra letizia, prega per noi. Tempio dello Spirito Santo, prega per noi. Sapernacolo della gloria, prega per noi. Dimora consacrata a Dio, prega per noi. Rosa mistica, prega per noi. Torre di Davide, prega per noi. Torre d'amorio, prega per noi. Casa d'oro, prega per noi. Arca dell'alleanza, prega per noi. Porta del cielo, prega per noi. Stella del mattino, prega per noi. Salute degli infermi, prega per noi. Rifugio dei peccatori, prega per noi. Consolatrice degli afflitti, prega per noi. Aiuto dei cristiani, prega per noi. Regina degli antichi, prega per noi. Regina dei patriarchi, prega per noi. Regina dei profeti, prega per noi. Regina degli apostoli, prega per noi. Regina dei martiri, prega per noi. Regina dei cristiani, prega per noi. Regina delle vergini, prega per noi. Regina di tutti i santi, prega per noi. Regina concepita senza peccato originale, prega per noi. Regina assunta in cielo, prega per noi. Regina del santo rosario, prega per noi. Regina della famiglia, prega per noi. Regina della pace, prega per noi. Regina delle missioni, prega per noi. Regina della chiesa, prega per noi. Regina di casa Andrino, prega per noi. Agnello di Dio, prega per noi. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo. prega per noi. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo. Preghiamo. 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 Concedi ai tuoi fedeli, Signore Dio nostro, di godere sempre la salute del corpo e dello spirito. Per la gloriosa intercessione di Maria Santissima, semprevergine, salvaci dai mani che ora ci rattristano e guidaci alla gloria della resurrezione. Per Cristo nostro Signore. Amen. Adesso ringraziamo il Signore di questo momento facendo volare questo grande rosario. Vorrei ringraziare Don Antonio Scarano, Don Luigi Silvestri e Diagono Antico e tutti quanti voi per questo momento così bello che abbiamo dedicato alla Madonna. nel momento in cui faremo volare il rosario, ecco, sollevamo le campane e la banda musicale e ecco, sollevamo cosa di bello per il nostro. E allora, carissimi fratelli e sorelle, abbiamo i nostri cuori di gioia dicendo come stiamo facendo da un po' di tempo, il nostro amore alla Beata Vergine Maria, offrendole i nostri cuori, mettendo tutte le nostre speranze, la nostra gioia davanti a lei che ha un cuore di madre, ci capisce e che vuole il meglio per ognuno di noi. E allora gridiamo insieme, a chi il cuore? A Maria! A chi il cuore? A Maria! A chi il cuore? A Maria! E viva Maria! E viva Maria! La banda musicale La banda musicale Alziamo i fazzoletti, alziamo i fazzoletti e salutiamo la Madonna Alziamo i fazzoletti e salutiamo la Madonna La banda musicale A Maria, ti offriamo queste grazie, accoglie nel tuo cuore, salire il suo popolo e giungi al cuore della nostra Madre Santissima, la nostra Signora di Casandrino E viva Maria! E viva Maria! A chi il cuore? A chi il cuore? A chi il cuore? A chi il cuore? Diciamo insieme, Maria di Casandrino, noi ti amiamo! Maria di Casandrino, noi ti amiamo! Sei nostra madre! Questo rosario è solo le nostre preghiere che salgono a te! Viva Maria! Viva Maria! Viva Maria! Viva Maria, siate la salvezza dell'anima mia! Viva Maria! Ma che bello, guardate che bello, mamma mia! Speriamo che andrà anche da qualche parte dove aiuterà qualcuno a ricevere qualche grazia Oltre a poco ci sarà un fuoco d'artificio e poi saluteremo la nostra mamma Santissima che entrerà e si preparerà per domani per la grande e santa messa di Gesù da festeggiamento Di loro un grande applauso alla Madonna! Sì, il tempo che ci ascoltiamo vediamo qualche fuoco Lo ripetiamo l'anno prossimo? No? Sì! Ok Sì! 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.